Il governo! Alziamo le mani! Il governo! Il governo! Ma qualcuno vuoi venire a giugare la cordata? Dai, a tutti! Segnare! Segnare! Che dovremmo che gare! Segnare! Segnare! Che dovremmo che gare! Sì, che lo è, che lo è, che lo è, che lo è, che lo è. Sì, lo lo crezé, mi polla è, ma ci stiamo qui lo vestì, si tu e la bollo stagli, lo lo crezé. Sì, lo salta, è un giudice piatto.